Ciao a tutti ragazzi, benvenuti sul nostro nuovo video Io sono Pandalys e Wallis E oggi volevamo portarvi questo video che l'avrete sicuramente visto da un sacco di altri youtuber Non li sto neanche qui a citare perchè l'hanno fatto veramente in tanti Comunque oggi siamo qui per fare la prova a non ridere challenge E ci metteremo dell'acqua in bocca, praticamente E spuderemo E poi vedendo dei video Se ridiamo, se ci viene da ridere, dobbiamo spudare l'acqua in queste bacinelle Fai vedere, tu già è bravo, vedi? Queste bacinelle qui Ma soprattutto questo video è per lo speciale dei 10 iscritti Tra l'altro, se notate, non stiamo in una... Non stiamo dentro casa Siamo... diciamo fuori casa Siamo esattamente qui in giardino Siamo qui in giardino, vedete le belle tende Pronto? Ok, va bene Ma perché è il bel giardino, c'è il sole che splende No, il sole non si vede quasi, si vede soltanto un pezzettino qua Va bene, andiamo al video Tiamoci l'acqua Alla salute, cin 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 Ma me sta già a fare venire da ride, guarda Bastardo di un tuc Ficcati le mani in quel posto la prossima volta e liberaci della tua stupidità Finchione di un tuc Fatti la basectomia la prossima volta e non inquinare il mondo con le tue stir Cretino di un tuc Cazzone di un tuc Stocchiato di un tuc Stocchiato di un tuc E vincere il tuc Aspetta, aspetta, aspetta Aspetta un attimo, buono Buono Cazzone di un tuc Ma che è? E sto ridendo adesso Non ride ai video ma ride adesso Oddio santo No, potevi continuare No, aspetta Ribevo, va Ma raga, ribeviamo Ma raga, ribeviamo perché stavo pure a ride dopo Tuc Impeccati per le palle la prossima volta Puoi fare in culo la prossima volta Fai gargarismi con l'acetone la prossima volta Levati dal cazzo la prossima volta E finiscila di ammorbarci le palle a tutti Te e quella scema di mordor che ti ha messo al mondo E tutti i tuoi parenti col nome da biscotti E che cazzo Già mi tocca girare con sta compagnia di barboni Effemminati e depressi Con 890 euro al mese che prendo di pensione E devo anche esorbirmi sto tappo di bottiglia Che tocca tutto come se fosse in città scolastica Ma vaffanculo al regista Allo scrittore dei orchi Anzi Te lo dico io Sai chi è il dio dei orchi? È l'orco di orchi Vabbè se il mio finale è proprio il massimo Anche se è tagliata Oddio ragazzi stavo ammazzando Ok vediamo un altro video E vedremo se ci farà la rete Oppure questo Ok Oh my god You fucking kids I'VE GOT PLACES TO BE I'VE GOT PLACES I'VE GOT PLACES Non c'è Aspetta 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 Sì What the fuck is going on? What the fuck is taking so long? Let me come. Let me sit. Speak. Fuck! Oh my god. Wait, wait. I'm so happy. I don't want to put all of those. I'm so happy. Fuck! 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 Stop letting your banana in my face, I don't even want it. Just kidding, I got it! Blum! Allora, ragazzi, stiamo... Stiamo registrando, stiamo rifacendo... Pfff... Maffanculo. Allora stiamo... Mo' mettiamo un altro video che è sempre divertente, saranno le stesse cose, aspettate, fammi beve. Allora... Mmm... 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 Okay! Mmm... Turtlecap! Ready? Go! Oh! Bro, you said you were ready. Wow, you're really good. How are we gonna get the star on top? I got it! Mmm... Mmm... Whoa, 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 whoa! Throw that ass in a sec! Bruh! If you make this, I'll let you taze me. Hey, guys! Ah! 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 I am gonna fucking snap the fuck out on you! Is your dad, is he! Ah! I'm gonna fucking love you, yeah! You're lucky... Radical! You're still going! Yeah, that's better. Yeah. Oh aspetta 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 che gatto sono gatto no a parte scherzi che dire io direi appuntamento di oggi può finire qua se il video vi è piaciuto commentato condividete iscrivetevi al nostro canale e mettete il mi piace noi ci vediamo in un prossimo video stay tuned bella ragazzi ciao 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 ciao